Adesso fa palestra il Cancellau T'ho dato la paviduccia Volevo scrivere io? Ho fatto sbaglio Mi ricordo solo questo Buono, buono, bella settimana Che bravo Bravissimo Una buona memoria Perfetto Tennis Anche no, mi piace anche a te Eh, vedi La mia è facile Questa era l'inizio Dove ti dice prima? Adesso fa palestra il Cancellau Sai che ne sono ancora io questo? Pochi ma Buoni Giusto? Stai dato la paviduccia Quanto sei? Eh Se è poca invece Allo scorso quante? Sette Adalanta sicuro Aspetta sì Ma non in serie A Anche un pedaglia Bravo Una squadra di Audi B B Ai tempi Anche inizio Bianca azzurra San Suvini insegne Anche inizio San Suvini insegne A San Suvini E' scattato da pescare Romagna si è avvantaggiato Come avvantaggiato? Eh come Si è avvantaggiato Ho giocato contro di te Sì Sai che bel momento che hai avuto? Eh no Non ho sbagliato una no? Buono Ma buona meno Sacco che bene Nulla Dai no Posso saperlo? Posso saperlo? Sempre con la p***a Stanno bene comunque Ristaccia il contratto Finito sto gioco Il suo? Ed ha indizi Giustamente Veramente di cosa piace Finito? Beh ho vinto Guarda benissimo Ho vinto Sono solo un attivo quest'anno Ho vinto